Gli occhi No Gli occhi Pocco E la pizza? No, la pizza non c'è Ehi, basta, por favor Devi fare finita di mangiare Credo che sarà un bel bufid Io Io Ok Ok, go mi si è voluto doggi meni, doggi meni No, no. No, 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 no. Ok, bravo. Bravo! Questo lo voleva mangiare per ogni servo è questo, è per sempre. A voi metti, voi metti. Ti poiedi me! Grazie, grazie, grazie. Ok. Sada ćemo, sada ćemo, prive pauze da probamo malo con la scena che stai pensato con Mazzetto, a questo è un filozof Chuck Norris, un figlio di Charlie Chaplin. Prima di fare il tempo, allora parliamo di quella cosa che...